Marina Lebbro, curatrice editoriale della Fioranna. Oggi siamo qui a Marina Chiaiolilla per presentare l'ultima fatica del dottor Giacomo Retaggio, penna importante della scuderia, Procidani quasi dimenticati. Tu hai curato la prefazione anche. Allora, di cosa si tratta? Allora, in realtà, come sempre, Giacomo Retaggio offre una particolare vista su quelli che sono i caratteri dei Procidani, tra l'altro Procidani illustri in questo caso, alcuni dei quali forse un po' dimenticati, ma da questo libro in poi non più. E il bello chiaramente della lettura, dello scrivere di Retaggio è proprio l'estrema vivacità che ci fa entrare nel cuore di quest'isola oltre che nel cuore dei personaggi. Fioranna da anni attiva sul territorio, una serie di collane che riguardano proprio sia scrittori locali, sia tradizioni, cultura, enogastronomia del territorio. Prossime iniziative della Fioranna? Prossime iniziative sono altri libri, chiaramente, anche da parte di Retaggio, questa è l'ultima fatica ma non l'ultima, e poi è prossimo invece alla pubblicazione un libro su Luigi Nappa, che è appunto il pittore di Procida, dei colori di Procida. Tu oramai anche tu sei diventata, diciamo, una procidana di adozione, ecco. Procida, varie caratteristiche, sembra dal punto di vista letterario molto prolifera, insomma ci sono tanti che scrivono, ecco, la Fioranna e te personalmente da questo punto di vista come vi avvicinate sia al territorio che agli scrittori? Allora, Procida ha una ricca storia che è fatta di letteratura, arte e cultura. Ci si può avvicinare solo con estremo rispetto di quello che è un equilibrio, diciamo, territoriale, che è fatto di situazioni, è fatto di luoghi, ma soprattutto di persone. E Procida può essere veramente l'isola della cultura del nostro Mediterraneo. Procidani quasi dimenticati, Giacomo Retaggio, ultima fatica, ma non ultima, sappiamo che c'hai cose importanti in calendario. Allora, perché questi 7 personaggi che hai riportato in quest'ultimo libro? Perché per me era stata una specie di dovere morale nei riguardi di queste persone che hanno fatto tanto per Procida, che hanno rappresentato tanto veramente per questa comunità, e devo dire la verità sono quasi completamente dimenticati, perché ad onta di tutto quello che hanno fatto quasi nessuno conosce questi. Prima il prete Vincenzo Scotto di Carlo, una specie di Don Bosco, una specie di prete illuminato, e difatti io lo definisco un prete illuminato perché capì l'importanza della scuola in un'epoca dove a Procida praticamente al di là delle elementari non c'era nulla più. Non solo, ma per giunta c'era un livello di ignoranza e un livello di disoccupazione, perché i giovani potevano o andare a zappare, come si suol dire, o andare a pescare, con delle prospettive poco simpatiche, oppure l'emigrazione. Questo prete capì che occorreva fare una scuola per tutti, però di tipo marinaro, e difatti questa è stata la scuola che poi ha determinato l'arricchimento e il salto qualitativo e sociale di Procida. Dopo Scotto di Carlo viene Maurizio Scotto di Santolo, che è veramente un imprenditore per l'epoca. Praticamente fece un cantiere, una flotta, salatura di alici, oltre a fare beneficenza, addirittura una cava e una fabbrica di cemento, cose inaudite per gli anni dell'epoca. Poi viene il professore Imbò, che è il direttore dell'osservatorio del Vesuvio, oltre ad essere il direttore dell'istituto di fisica dell'Università della Federico II. Poi viene il professore Parascandola, che era mineralogista, quello che si interessava della natura geologica di Procida, e poi dopo viene ancora l'ammiraglio Lubrano, cioè che uno dei pochissimi ammiragli di squadra italiana
che era capo addirittura della flotta del Mediterraneo meridionale per la NATO. Poi viene Nicola Manzo, che insieme al prete Scotto Di Carlo hanno messo in atto questa scuola, oltre a fare il sindaco poi, e alla fine viene Don Luigi Fasanaro, che io ho definito una voce che tuona dall'altare, senza essere ascoltata, ma ha tuonato dall'altare. Ecco, il libro sta andando particolarmente bene, molta gente l'hanno letto, si sono appassionati. A tuo modo di vedere, come te lo spieghi? Io mi spiego, innanzitutto può darsi che sia anche come è scritto, non è, bisogna sempre metterlo, cioè la mano di chi scrive è fondamentale, e poi perché rappresenta veramente una novità per la gente che ignorava completamente che ci fossero questi personaggi, quindi è stata una sorpresa. Dal tuo punto di vista, ora, tra questi personaggi che hai menzionato, è evidente per te tutti importanti, ma quale secondo te non si dovrebbe dimenticare assolutamente da qua ai prossimi anni? Secondo me il professor Rimbaud, il professore Parascandolo e l'ammiraglio Lubrano, perlomeno questi tre. Ma il guaio è anche un altro fatto, dove poi viene anche un po' di risentimento, che non c'è neanche una strada, una piazza, un vicolo, una targa che ricordi questi personaggi. Noi diamo le strade, intestiamo strade, vicoli a tutti, tranne che poi a chi ha fatto veramente qualcosa. E con questo ovviamente consiglio indubbiamente di leggerlo, ma era quasi superfluo. Vi ringraziamo e alla prossima.